Accadde in quell'età, la poesia venne a cercarmi. Non so da dove sia uscita, da inverno o fiume, non so come né quando. No, non erano voci, non erano parole né il silenzio. Ma da una strada mi chiamava, dai rami della notte, bruscamente fra gli altri, fra violente fiamme o ritornando solo. Era lì, senza volto, e mi toccava. Non sapevo che dire. La mia bocca non sapeva nominare. I miei occhi erano ciechi e qualcosa batteva nel mio cuore, febbre o ali perdute. E mi feci da solo, decifrando quella bruciatura. Escrissi la prima riga incerta, vaga, senza corpo, pura sciocchezza, pura saggezza di chi non sa nulla. E vedi all'improvviso il cielo, sgranato e aperto. Pianeti, piantagioni palpitanti, ombra ferita, crivellata da frecce, fuoco e fiori. La notte travolgente, l'universo. Ed io, minimo essere, ebro del grande vuoto costellato, a somiglianza, a immagine del mistero, mi sentì parte pura dell'abisso. Ruotai con le stelle e il mio cuore si sparpagliò nel vento.